Se tu mio fratello di Giuseppe Ungaretti, se tu mi revenissi, incontro vivo, con la mano tesa, ancora potrei, di nuovo in uno slancio d'oblio, stringere, fratello, una mano. Ma di te, di te più non mi ci ricondano, che sogni, barlumi, i fuochi senza fuoco del passato, la memoria non svolge che le immagini, e a me stesso, io stesso, non sono già più che la nientante nulla del pensiero.